Valorizzare il territorio attraverso la buona musica nasce dall'idea dell'impegno di Francesca Cesaretti, Davide Tura, Suolo Divino. La rassegna che il Teatro Turroni di Sognano Rubicone ospiterà anche quest'anno, nelle domeniche che vanno dal 20 novembre al 4 dicembre. Tre concerti per pianoforte a quattro mani, in occasione della festa del formaggio di Fossa, sono il nucleo di una progettazione capace di unire l'arte al piacere delle sette note per sensibilizzare le persone ed esaltare il patrimonio culturale. Solitamente abbiamo sempre concluso la rassegna, quest'anno invece abbiamo detto mettiamoci dietro le quinte, facciamo solo la direzione artistica e diamo spazio sempre di più a nuovi duo pianistici, nuovi e diciamo anche più maturi. La prima domenica avremo il duo Fini-Giorgini, che è dal 2008 costituito, sicuramente vi regaleranno delle emozioni particolari nel loro duo. La seconda domenica, il 27 di novembre, avremo invece da Reggio Calabria addirittura, quindi record storico diciamo di distanza, il duo Piccirillo-Sinicropi, due splendide ragazze bellissime nel loro fascino e sicuramente anche bravissime. La terza domenica invece, il 4 di dicembre, avremo il duo Costantino Vanzini da Milano. Grazie al Comune di Sogliano possiamo riproporre questa formula dentro il Teatro Turroni, che ci permette anche di aspettarvi non solo per il concerto ma anche per un momento conviviale dopo il concerto insieme agli artisti che si fermeranno per gustare i prodotti tipici locali che durante la festa del formaggio di Fossa sono esposti su varie bancarelle. È una rassegna unica che sta crescendo negli anni e ci dà sempre molta più energia e fiducia. Le nostre parole d'ordine sono novità e concretezza. Infatti la novità è che sempre artisti da nuove parti giungono per suonare e quest'anno da Reggio Calabria, quest'anno da Milano, dalla Toscana, ci accompagnano con le loro note e ci fanno sognare anche progetti sempre più in grande. Quindi rinnoviamo l'invito, vi aspettiamo e tante novità saranno sul palco in queste tre domeniche.